Di che cosa tieni paura, Fili? Di morire qua dentro. E allora non furterli. Perché? Che ti tengo paura che esci. E là fuori io per te sarò sempre una zingara di merda. Guarda. Non è vero. E' vero, sai pure tu. Qua dentro siamo più liberi che fuori. Qua puoi pure baciare. Veramente sono così brava, stiamo rientrando. Così quanto baciare? Ma vaffanculo. Mi becola. Mi becola. Grazie.